Ciao amici e amiche del segno del toro, io sono Angela e questo è Exoteric World ed è così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo settimanale dal 19 al 25 gennaio. Prima di iniziare vi ricordo che è una stesa generica, prendete solo ciò che vi risuona e se volete potete integrarla col vostro ascendente. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati, i link per acquistarli e i link alle playlist per conoscere il significato delle carte della Sibilla Lenormand e della Sibilla italiana. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o l'avete già fatto. E adesso possiamo partire con la lettura, andiamo a vedere prima di tutto le vostre energie, quindi in linea di massima come andrà la vostra settimana, poi vedremo i segni zodiacali da attenzionare e ci addentriamo nell'amore, il lavoro e le finanze. Allora, come prima indicazione troviamo il quadrifoglio, perfetto per un'energia in movimento, ma soprattutto, è quello che ci porta, nuove possibilità, sorprese, soddisfazioni, anche nuova speranza e nuova energia. Ci possono essere dei cambiamenti, repentini, quindi, bisogna gestirli in un certo modo. In linea di massima vi posso dire che comunque c'è un evento, una circostanza, un qualcosa, che, vi darà soddisfazione e può essere positivo. A volte ci può essere anche un risvolto positivo di situazioni più difficili e complesse. Come carta centrale abbiamo questo uomo o gentiluomo, lo dico tutte le volte che esce perché essendo una stesura generica, può avere a che fare sia con una nostra energia, indipendentemente dal fatto che, siate uomo o donna, è lo stesso, perché energia maschile vuol dire che dobbiamo essere, assertivi, decisi, chiari, molto razionali e logici in alcune cose e avere proprio immediatezza, soprattutto nell'azione e nel prendere alcune decisioni. Può essere però anche una persona in particolare che magari vi può aiutare, può essere già presente oppure una nuova, conoscenza. Quindi questo ovviamente lo valuterete, voi. E poi troviamo le nuvolette. Quindi vediamo proprio già, che è una settimana che può essere per certi aspetti abbastanza altalenante, sia dal punto di vista delle relazioni e anche nelle questioni pratiche, lavorative, del denaro stesso da gestire. Le nuvolette fortunatamente, è vero, possono portare un po' di complicazioni e, preoccupazioni, però sono comunque un'energia instabile ma passeggera e quindi cose che, eventualmente si possono risolvere abbastanza velocemente. Ovviamente dove non c'è chiarezza e c'è incertezza, magari meglio aspettare che queste nuvolette passino del tutto. I segni zodiacali da attenzionare per voi in questa settimana sono i segni di aria, Gemelli, Bilancia e Acquario e abbiamo anche quelli di Fuoco, Ariete, Leone e Sagittario. E adesso passiamo all'ambito amore. Ambito amore, coppia single principalmente, ricordo che alcune cose possono fare riferimento anche alle relazioni e rapporti più importanti per voi di amicizia e famiglia. Vediamo cosa vogliono dirvi. Partiamo con il gelsomino. Parla di dolcezza, anche di ehm, sensualità per certi aspetti, di conquista, di gioco. E direi che può essere utile anche sfoderare il proprio fascino. La digitale può portare un po' di tensione in realtà, quindi magari soprattutto nel corso della settimana cercare di evitare, alcune cose, perché possono portare, dei fraintendimenti, delle cose un po' ambigue, magari atteggiamenti, cose strane che, non
è facile arrivare a un conflitto e a appunto un litigio. Il mughetto comunque dice che in qualsiasi circostanza le cose si vanno a riequilibrare e a risistemare soprattutto verso la fine della settimana. Quindi come vedete anche qui si riflettono queste energie abbastanza altalenanti, magari da, capire quanto prima possibile cosa può rappresentare per voi questa carta. Ci potrebbe essere un atteggiamento che non vi piace, un qualcosa, come, viene detto, oppure magari un qualcosa che voi, non ritenete, giusto fare e magari c'è un'insistenza, eccetera. Quindi questo ovviamente lo vedrete voi. Per, anche nelle situazioni, come abbiamo visto, di rapporto, famiglia e amicizia. Per i single, ovviamente queste energie altalenanti possono riflettersi su una nuova conquista, oppure se c'è in corso d'opera un gioco di seduzione che spesso è legato a provocazioni, a, ad esempio pubblicare una cosa sui social per attirare l'attenzione, oppure per vedere effettivamente come si comporta e che cosa fa l'altra persona che ci interessa. Questo è giusto per farvi un esempio. In qualsiasi circostanza queste carte comunque consigliano di provocare, di sfoderare il proprio fascino e di vedere un po' appunto che cosa, può succedere, cosa può scatenare questa cosa. Ti dico alcune possono essere delle cose abbastanza interessanti, felicità ritrovata e funziona perché magari le energie, come abbiamo visto, sono molto altalenanti e quindi, alti e bassi anche nella comunicazione, magari una persona che fa ghosting, c'è, non c'è, va e viene, eccetera, e quindi, da un allontanamento ci può essere una ripresa di comunicazione o comunque possibilità di incontrare, reincontrare, quindi riportare un po' di, tra virgolette, "equilibrio" in una situazione che in realtà potrebbe essere abbastanza, confusa e molto altalenante. Adesso passiamo alle questioni pratiche del lavoro e delle finanze, dove partiamo subito con questa carta della prigione. Cos'è che vi blocca e che cosa vi spaventa? Magari qualcosa a livello, delle finanze, delle spese eccessive o per il lavoro, non aver la possibilità di, esprimere, fare o dire quello che, desiderate e volete. È come come significato, come aspetto abbastanza ampia, diciamo questa carta. Magari appunto, riflettere su una preoccupazione, oppure cercare di, disinnescare, valutare, perché magari ci sono delle dispute, sempre legate al lavoro, con alcune persone, per motivi di denaro, anche con alcune persone strette, problematiche con l'autorità, eccetera. Quindi ci sono varie cose che in senso lato possono preoccupare, e sono da gestire. Appunto, sono da riflettere. Soprattutto questa carta del dispiacere vi sta dicendo che, si deve agire, magari aspettando il momento giusto, magari, accogliendo qualche informazione, soprattutto sciogliere qualche dubbio, qualche incertezza. Magari alcune si possono risolvere facilmente e che sono delle beghe quotidiane che un po' tutti abbiamo, altre magari hanno più tempo, però in qualche modo ci si deve mettere, subito in moto. E infatti ritrovare serenità, equilibrio, che è possibile ritrovarlo subito, già nel corso della settimana per le cose, insomma, più facilmente risolvibili, altrimenti alcune cose hanno bisogno di un po' più di tempo, però abbiamo visto che le carte consigliano di mettersi già, in moto adesso e quindi concentrarvi, su di voi. Magari forse avete bisogno di staccare la spina, di riflettere, di riposarvi, o fare qualcosa di importante che magari vi fa stare bene. Questo vale un po' per tutti
importanti, per chi ha il lavoro, se avete la possibilità di lavorare a casa o di riposarvi un attimino o di concentrarvi sulle cose più importanti, magari soprattutto nella ricerca, perché effettivamente c'è un blocco, c'è una fase di incertezza, di cose che non arrivano, comunque sono abbastanza confuse, ecco perché bisogna ritrovarsi soprattutto in quello che voi, desiderate. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete, in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro una buona settimana. Ciao!